Capito? Il piano che ho in mente è assolutamente infallibile, Derek. Prima di tutto... Felice Halloween, Norman e Derek! Felice Halloween a lei, Sam! Allora, quale sarebbe il piano? Te lo stavo appunto dicendo. Ricordi che lo scorso Halloween vi è di fuoco a tre zucche? Sì! Mi tolsero tutto quello che avevo raccolto con dolcetto scherzetto, tranne le caramelle gelatinose. Beh, quest'anno sarà molto diverso. Io e te riusciremo a fare scorta di tutti i dolcetti che ci sono a Pontipandi. Useremo questo go-kart e così... Ciao ragazzi! Oh, Norman! Spero che non vorrai giocare di nuovo con il go-kart. Sì, mamma! L'ultima volta che ci hai giocato sei finito in mare. Stavolta farò molta più attenzione, mamma. Non finiremo in mare, non ti preoccupare. Ho studiato il mio piano in ogni singolo dettaglio. Ci siamo, Derek! Tu aspettami qui! Ehm, non so quale maschera usare per prima. Ah, questa! Dolcetto scherzetto! Oh, ciao, piccolo vampiro! Sei il primo che bussa la porta! Aspetta, prendo i dolcetti! Ecco, ti è! Ciao, ciao! Arrivederci! Dolcetto scherzetto! Oh, un mostro! Che paura! Oh, certo che ne girano di mostri stasera! Oh, mi sono rimaste solo queste! Che ti dicevo, Derek? Guarda qua i dolcetti! Scusa, ma io cosa devo fare, Norman? Spingi avanti! Listo! Sono riuscito a farmi dare tutti i dolcetti di Pontipandi! Siamo riusciti a farceli dare! Ah, certo, sì! Vuoi una gelatina? Al negozio! Al negozio! Che sta succedendo? Ciao, Norman! È uno strano Halloween! Sembra che tutti i dolcetti di Pontipandi siano spariti! Oh, sì! Davvero strano! Beh, non importa! Dillis ha detto che ne ha ancora tre scatole al negozio! State tranquilli, ne avrete una parte! Una parte? Non se ne parla! Li voglio tutti! Sì, dobbiamo arrivare prima noi! Avanti! Spingi, Derek! Allora, cosa aspetti? Mettici un po' di forza! Coraggio! Va bene, Norman! Non ne posso più di spingere! Questa sì che è una bella spinta! Adesso è tutta discesa! Sono quasi arrivato! Ehi! Non riesco a rallentare! Attento! Sta' attento! Va più piano, Norman! Devo trovare il modo di fermare il go-kart! Se non voglio finire! Un'altra volta in mare! Aiuto! Papa!